Ciao a tutti ragazzi, sono Carlo, spero che siate pronti per la seconda parte del mio tutorial sull'addon Navigator. Andiamo a cominciare. Bene, in questa seconda parte del tutorial vedremo prima alcuni aspetti che non ho approfondito abbastanza nella prima parte, dopodiché andrò a spiegarvi tutto sui comandi vocali. Nella prima parte del tutorial vi ho fatto vedere come modificare la difficoltà delle curve agendo sugli angoli. Bene, qualcuno si sarà magari chiesto come inserire un più, meno, più, meno, meno. In Navigator più e meno si aggiungono esattamente come tutti gli altri attributi utilizzando l'editor della nota. Visto dalla prospettiva di chi crea il copilota, quindi chi utilizza Navigator Builder, come vedete vi sono 4 attributi la cui notazione corrisponde a più, meno e meno meno. Il più corrisponde a fast, più corrisponde a faster, e meno slow e meno slower. Quindi ci basterà scrivere un più o un meno accanto alla curva. Un altro concetto che occorre chiarire è quello di nota dettaglio. Cos'è una nota dettaglio? Per capirlo dovete ricollegarvi a quello che vi ho spiegato nella prima parte del tutorial. Se ricordate, infatti vi ho spiegato che aggiungere elementi ad una nota comporta un leggero anticipo della chiamata. Difatti vi ho fatto vedere che aggiungendo qualsiasi chiamata ad una nota, il punto di chiamata viene spostato leggermente all'indietro per tenere conto che il fatto adesso la frase è più lunga. Ovvero, se l'algoritmo si prepone l'obiettivo di entrare in curva con un certo anticipo, cerca sempre di rispettare quell'anticipo qualunque sia la lunghezza della nota. Immaginiamo allora di voler inserire una ripetizione della nota. Spesso nella realtà i copiloti fanno delle ripetizioni sia per sottolineare le note, sia perché a volte si accorgono di aver chiamato la nota troppo in anticipo e dunque la ripetizione aiuta il pilota, a memorizzare meglio. Se però noi andassimo ad inserire una ripetizione a destra della curva, questa ripetizione causerebbe quasi sicuramente un anticipo eccessivo, perché Navigator ne terrebbe conto per calcolare il punto di chiamata. Quindi viene spontaneo chiedersi se esista un modo di inserire una ripetizione senza causare anticipo di chiamata, ed è proprio per questo che esiste la nota dettaglio. La nota dettaglio non è altro che una nota con la quale aggiungiamo appunto dettagli, ripetizioni e quant'altro alla chiamata, ma senza causare anticipo. In altre parole possiamo dire che la nota dettaglio è il posto ideale dove inserire tutti quegli elementi che non sono assolutamente vitali, che il pilota cioè non deve per forza conoscere prima di entrare in curva. Per aggiungere la nota dettaglio facciamo clic destro sulla curva e selezioniamo aggiungi nota dettaglio. Ed è tutto qui. Se avete capito il meccanismo delle combo, in pratica la nota dettaglio non è altro che una generica nota pericolo combinata con la curva a cui la stiamo aggiungendo. Bene, adesso che sapete tutto o quasi di Navigator, è il momento di passare ai comandi vocali. I comandi vocali, come sapete, nascono per consentirvi di prendere le note senza toccare né tastiera né mouse. Se riuscite a prendere abbastanza confidenza con il sistema, potete mettervi il caschetto VR e fare le note dall'inizio alla fine senza mai neppure guardare il monitor. E fidatevi, non è roba da nerd come crede qualcuno, ma è assolutamente il sistema più rapido e anche il più divertente e perché non realistico di creare le vostre note. Al momento Navigator supporta il riconoscimento vocale in italiano ed in inglese e sono in arrivo anche il francese e lo spagnolo. Ma perché questo funzioni dobbiamo prima configurare alcune cose in Windows, quindi vi mostrerò un attimo le configurazioni da fare. Quello che dovete fare è scrivere impostazioni nella barra di ricerca di Windows in modo da individuare l'app impostazioni. Apriamo quest'app e adesso cerchiamo la sezione relativa alle lingue, che è questa qui. Apriamola e andiamo nella sezione lingue.
Bene, qui praticamente possiamo installare tutte le lingue supportate da Windows. Affinché il riconoscimento vocale in inglese funzioni, è necessaria la presenza del Language Pack in inglese, che come vedete supporta il riconoscimento vocale. Quest'icona microfono appunto vuol dire che il Language Pack supporta il riconoscimento vocale, mentre se siete italiani dovrete installare il Language Pack in spagnolo, perché il riconoscitore di RBR Pro utilizza quest'ultimo anche per l'italiano. Attenzione, però ci sono alcune impostazioni di privacy in Windows che potrebbero impedire alle applicazioni di utilizzare il microfono. Andiamo quindi nella sezione privacy, cerchiamo la sezione microfono e assicuratevi che queste opzioni siano tutte su on. In particolare è necessario attivare questa opzione che consente alle applicazioni desktop di accedere al microfono. Infatti se scorriamo in basso, tra le applicazioni a cui è consentito accedere al microfono dovrà comparire anche RBR Pro Manager. Il primo comando vocale che vi mostrerò è quello che serve a farci leggere dal navigatore la nota corrente, ed è semplicemente leggi oppure leggila, possiamo dirlo in diversi modi insomma. Selezioniamo una nota con il mouse e diciamo read. 3 right, don't cut, narrows. Read it. 2 left. Read it please. 50, chicane. Da notare una sottile differenza tra il comando vocale ed il menu ascolta. La differenza è che il comando vocale vi dice soltanto la nota corrente senza considerare la combo, proprio perché è concepito per essere usato mentre stiamo facendo le note e dunque deve leggere una singola nota. Impariamo adesso a spostarci tra le note con i comandi nota precedente e nota successiva. Next note. Note 7. Next note. Note 8. Previous note. Note 7. Previous note. Note 6. Molto semplice. E adesso impariamo a modificare a voce la nota corrente con il comando cambia in. In sostanza dovremmo dire cambia in seguito dalla curva. Ad esempio cambia in destra 2, cambia in sinistra 3, cambia in tornante destro, cambia in accenno sinistro e così via. Change to 3 left. Done. Change to 3 right. Done. Change to 2 left. Done. Change to 4 right. Done. Change to hairpin left. Done. Change to acute right. Done. Change to slight left. Done. E adesso impariamo ad utilizzare i comandi premetti ed aggiungi per inserire elementi nella chiamata rispettivamente prima o dopo la curva. Ad esempio devo inserire un taglia, posso scegliere se inserirlo prima della curva con premetti oppure dopo la curva dicendo aggiungi. Quindi premetti taglia o aggiungi taglia. E naturalmente posso inserire qualsiasi tipo di chiamata. Può essere un riferimento oppure una chiamata di attenzione, per esempio aggiungi doppia attenzione o premetti tripla attenzione, aggiungi alla casa, premetti al palo e così via. Add maybe. Done. Add don't cut. Done. Prefix keep left. Done. Naturalmente con i comandi aggiungi, premetti e cambia in potete utilizzare più di un elemento. Ad esempio potete dire aggiungi non tagliare occhio scivola oppure premetti alla casa stacca. Similmente anche il comando cambia in consente l'aggiunta simultanea di prefissi e suffissi, quindi ad esempio posso dire cambia in alla casa stacca destra 2 non tagliare. Quando volete cancellare tutte le aggiunte fatte ad una nota, quindi in sostanza pulire la nota da tutti i simboli verti, utilizzate il comando pulisci. Clean. Ok. Clean. Ok. Clean. Ok. Se sbagliate a dare un comando, oppure magari se il riconoscitore vocale vi riconosce il comando in maniera errata, potete annullare l'operazione con il comando annulla, viceversa potete ripristinare l'operazione annullata con il comando ripristina. Change to 2 right over crest. Done. Undo. Ok. Redo. Ok.
Bene, i comandi principali sono questi, ce ne sono altri però che vedremo in azione tra poco quando andremo a fare una ricognizione creando le note dall'inizio fino al traguardo. Ora vi potreste chiedere quali sono però i comandi supportati. Se io dico alla zebra o al nastro o alla rete, il comando verrà riconosciuto? La risposta è sì. La grammatica è in grado di riconoscere quasi tutti i termini usati dai copiloti. Il problema però non è quello che la grammatica è in grado di riconoscere, ma quello che è supportato dal copilota che state utilizzando. Perché se il copilota che state usando non implementa un certo simbolo, a questo punto l'assistente del navigator vi segnalerà che il copilota non supporta quel simbolo e quindi la nota, benché sia stata compresa, non può essere inserita. Quindi fate sempre riferimento alla leggenda del vostro copilota per capire quello che potete o non potete dire. Bene, prima di andare in strada a fare la vostra ricognizione e creare le vostre note, vi mancano alcuni comandi fondamentali legati appunto all'utilizzo dal vivo. Il primo comando è sicuramente nuova sessione. Con questo comando Navigator azzera il log e vi consente di iniziare una nuova stesura e quindi viene utilizzato quando siete in macchina alla partenza. Ma il comando fondamentale è sicuramente inizia curva che può diventare anche inizia tratto quando volete inserire ad esempio un tratto misto. Quando voi date questo comando, Navigator si mette in attesa che voi chiudiate la curva dando il comando scrivi seguito dalla nota. Quindi la coppia di comandi inizia curva o inizia tratto scrivi segnano l'inizio e la fine della curva o del tratto. È molto importante utilizzarli quando la macchina è esattamente nel punto iniziale e poi nel punto finale della curva, perché in questo modo Navigator potrà calcolare il punto di inizio e dunque determinare correttamente il punto di chiamata, mentre grazie al punto finale Navigator può calcolare la lunghezza della curva e quindi inserire automaticamente gli attributi di lunghezza, calcolare la distanza dalla curva successiva e quindi inserire automaticamente la congiunzione, oppure generare una chiamata di distanza e di conseguenza semplificare molto la stesura delle note. Quindi una volta dato il comando inizia curva o inizia tratto, sostanzialmente siete in modalità inserimento e Navigator non vi consentirà di fare altre cose fin tanto che voi non utilizzate il comando scrivi seguito dalla nota e chiudete la curva. Se volete uscire dalla modalità inserimento curva, dovete utilizzare il comando annulla curva o naturalmente annulla tratto. Quando incontriamo un dosso, un avvallamento o un guado, abbiamo due possibilità. Se il dosso è all'interno di una curva, possiamo inserire il dosso direttamente nella chiamata della curva, cioè ad esempio possiamo chiudere la curva e dire scrivi destra 3 su dosso o scrivi sinistra 4 su avvallamento. Se invece l'elemento si trova su un rettilineo, allora abbiamo a disposizione il comando crea, quindi crea avvallamento, crea dosso, eccetera. In questo modo verrà creata una nota dosso e su questa nota potremo per esempio aggiungere indicazioni come stai a destra, stai a sinistra, stai al centro e così via. Il comando crea è davvero molto utile, funziona con dossi, guadi, ponti, cancelli, avvallamenti, strettoie ed è anche il comando che date quando arrivate al traguardo dicendo crea stop. Una volta arrivati al traguardo potrete salvare volendo il log con il comando navigator salva log, il quale salverà il log nella cartella personal logs naturalmente. Ma adesso, prima di andare su strada, vi spiego 3 cose che possono facilitarvi la vita. La prima è che il manager può essere visualizzato in modalità schermo intero premendo il tasto F11 sulla tastiera. Quindi come vedete, schiacciando F11 possiamo passare dalla modalità schermo intero alla modalità finestra. La seconda è che l'add-on Navigator può essere staccato dal manager cliccando su questa icona spillo e come vedete questa finestra può essere spostata e la cosa bella è che rimarrà in sovraimpressione sul gioco, quindi potete usarla un po' come fosse un overlay. E il terzo strumento molto utile soprattutto quando si lavora con il monitor è la cosiddetta overlay window, che è una finestra trasparente. Infatti vedete che
è un po' difficile da individuare, dovete proprio aguzzare bene la vista, ed è concepita per restare in sovraimpressione sul gioco. Potete chiuderla oppure potete cliccare fuori e nascondere il pulsante di chiusura, e quando la volete spostare di nuovo cliccate di nuovo sulla finestra e appare di nuovo il pulsante di chiusura, e quindi potete trascinarla in giro per la barra superiore. La buona notizia è che Navigator ricorda la posizione di questa finestra, quindi una volta posizionata alle successive esecuzioni del manager la ritroverete esattamente lì dove l'avete lasciata. La sua utilità consiste nel fatto che è l'unico strumento che avete a disposizione con il quale potete vedere in sovraimpressione sul gioco la distanza corrente secondo Navigator e anche la notazione della nota corrente, il che è molto utile. Ci sono, è vero, altri strumenti che vi mostrano la distanza nel percorso, tuttavia Navigator utilizza una propria convenzione che è un po' diversa da quella di RPR. Se voi infatti provate ad utilizzare altri strumenti come Gauger per guardare la distanza corrente nel percorso, vi accorgerete che sulla linea del traguardo questa distanza può già segnare un valore che può essere negativo o positivo, mentre Navigator posiziona sempre lo 0 sulla linea di start, questo per una maggiore coerenza del tutto. Ottimo, a questo punto siamo pronti per andare su strada a creare le nostre note. Vi raccomando, quando create le note, di ridurre il volume del motore Fmod in maniera che non vi dia troppo fastidio. Tenete presente che durante la ricognizione io aggiungerò dei commenti che registrerò in un momento successivo, dal momento che se parlassi durante la ricognizione sicuramente andrei a creare problemi con il riconoscimento vocale. Infatti al momento non esiste un tasto push to talk, sicuramente sarà implementato però nelle versioni successive. Bando alle ciance e andiamo finalmente a creare le nostre note. New session. Okay. We are ready for a new session. You can say start corner to insert a new corner. Start corner. Okay. New corner from here. Right. 3 left minus. Okay. The new corner is 62 meters. Read. 3 left, slow. In questa prima curva io dico sinistra 3 meno, ma il copilota dice sinistra 3 lenta. Questo non è un errore di riconoscimento, ma dipende dal fatto che purtroppo all'epoca Leo non sapeva che il simbolo slow doveva corrispondere a un meno e dunque ha registrato l'audio interpretandolo alla lettera. Start corner. Okay. New corner from here. Right. Outside 2 left, don't cut. Okay. The new corner is 20 meters. Read. At sign 2 left, don't cut. New corner. Okay. New corner from here. Right. 5 right. Okay. The new corner is 34 meters. New corner. Okay. New corner from here. Right. 6 left cut. Okay. The new corner is 25 meters. New corner. Okay. New corner from here. Right. Slight right. Okay. The new corner is 46 meters. New corner. Okay. New corner from here. Right. 3 left, stay inside. Okay. The new corner is 63 meters. Read. 3 left, keep in. New corner. Okay. New corner from here. Right. Slight right. Okay. The new corner is 84 meters. New corner. Okay. New corner from here. Right. At blue, square right, caution sleepy. Okay. The new corner is 18 meters. Read. At blue, square right, caution slipping. New corner. Okay. New corner from here. Right. 4 left, tightens 3. Okay.
The new corner is 70 meters. Read. 4 left, tightens. 3. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 right. Okay, the new corner is 54 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 left. Okay, the new corner is 48 meters. Create bump. Done. New corner. Okay, new corner from here. Right. 2 right. Okay, the new corner is 47 meters. Prefix at guardrail. Done. Read. Cut jump, maybe. 2 right. Clean. Okay, Prefix at guardrail. done. Read. At guardrail, 2 right. New corner. Okay, new corner from here. Right. 4 right. Okay, the new corner is 65 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right. 4 right opens. Okay, the new corner is 72 meters. Read. 4 right, opens. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 left. Okay, the new corner is 65 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 right. Okay, the new corner is 76 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 left. Okay, the new corner is 60 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 left. Okay, the new corner is 31 meters. Change to 3 right. Opens over bump. Done. Read. 3 right, opens. Over bump. New corner. Okay, new corner from here. Right. 4 left. Okay, the new corner is 45 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right. 5 right. Okay, the new corner is 23 meters. Add over dip. Done. Read. 5 right, over dip. New corner. Okay, new corner from here. Right. 6 left. Uphill. Okay, the new corner is 71 meters. Read. 6 left, uphill. Create crest. Done. New corner. Okay, new corner from here. Right. Chicane right. Over deep. Okay, the new corner is 61 meters. Read. Chicane, right entry. Over dip. New corner. Okay, new corner from here. Right. 3 left opens over gravel. Okay, the new corner is 55 meters. Read. 3 left, opens. Over pavement, long. Clean. Okay, Add opens over gravel. done. Read. 3 left, opens very long. Clean. Okay, In questo punto invece la colpa del mancato riconoscimento è soltanto della mia pessima pronuncia inglese, perché io cercavo di dire apre su ghiaia, ma evidentemente la mia pronuncia della parola gravel non gli piace molto.
corner. Okay, new corner from here. Right, at sign, square right, over tarmac. Okay, the new corner is 42 meters. Read. At sign, square right, over tarmac. Create dip. Done. Start corner. Okay, new corner from here. Right 5 left. Okay, the new corner is 83 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right 4 right. Okay, the new corner is 60 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right 5 left. Okay, the new corner is 50 meters. New corner. Okay, new corner from here. Right 5 right, over dip. Okay, the new corner is 62 meters. Create stop. Done. Save log. Done. I have saved in the personal logs folder. E siamo finalmente arrivati alla fine. Concludo segnalandovi che questa icona vi consente di aprire la documentazione dell'add-on, alla quale prestissimo aggiungerò anche una reference dei comandi vocali, in maniera che possiate andarvela a consultare se avete dei dubbi. Ho cercato di essere quanto più possibile esaustivo, ma è veramente difficile dire tutto, anche perché il software è in continua trasformazione, in continuo miglioramento, e quindi nuovi comandi, nuove funzionalità vengono aggiunte praticamente ogni giorno. Come sempre lasciate un like se il video vi è piaciuto e vi consiglio di iscrivervi al canale e di cliccare sulla campanella, perché in questo modo potete restare informati su tutti gli aggiornamenti e tutte le novità di RBR Pro. Ciao ciao da Carlo.